SINCERAMENTE Questo mi lascia sconcertato Se provassimo a pensare Qualcosa era chiuso in un coccio di vetro Scopriremo che è molto meglio guardarsi indietro Piuttosto che lasciarsi andare ad un'arrogante supponenza Le persone sconosciute sono troppo sottovantate Il comportamento comune è quello di ignorarle Ma le connessioni tra esseri umani Sono quelle che ci tengono in vita Per comore Andiamo via Smettila Andiamo via per favore Non puoi farmi questo Andiamo via Tanto vinco io Io metto questa qui E io faccio così E tu non giochi più Mi stai imbrogliando Mi stai imbrogliando Mi stai imbrogliando Mi stai imbrogliando Lo specchio può tenerlo Per oggi offro io Tanta salute per lo specchio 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 Tanta salute per lo specchio